Cadeva la neve quella sera. Faceva freddo, ma c'era una gran festa intorno perché era l'ultimo giorno dell'anno. E in quella sera ognuno cerca una vera, tranquilla serenità, sperando in una futura felicità. Tra quella gente lieta e indaffarata girava una bambina infagottata in un lacero scialle, infreddolita, lo sguardo triste, specchio della sua vita. Fiammiferi, signori, fiammiferi! Comperatene una scatola. Sono colorati, sono belli. Signore, lei ne compri una scatola? Lei, signora, la prego! Una scatola sola. Costano tanto più. Ma nessuno la sua merce comprava. Nessuno addirittura la guardava. Sicché quando la piazza si vuotò, tutte le scatole la bimba ancor contò. Dio mio, non c'è più nessuno. Deve essere molto tardi. E che freddo che fa. Non posso tornare a casa stasera senza aver venduto neppure una scatola. Mi sgrideranno. Non voglio essere picchiata anche oggi che è festa per tutti. Potessi almeno ripararmi dalla neve. Entrò allora in un grande portone. S'accoccolò nell'angolo dell'androne ponendosi nel grembo gli zolfanelli blu, verdi, rossi, celesti, molto belli. Quanti fiammiferi e di quanti colori! Chissà accenderli tutti, che gran luce! Dietro quelle finestre illuminate c'è festa, caldo. Ma anch'io potrei. Sì, potrei averlo anch'io un po' di caldo e... Che tepore la fiamma sprigionava. La bimba, affascinata, la guardava e d'improvviso comparve un gran salone, lungo, lungo, immenso. E con ammirazione lei vide avvicinarsi un maggiordomo, livrea dorata e la mazza col pomo. Avanti, avanti, non aver paura. Questa festa è per te. Grazie, signore. Oh, non devi ringraziarmi. Sono il tuo maggiordomo. Che cosa vuoi? Che cosa posso servirti? Parla pure. Chiedi. Posso chiedere tutto quello che voglio. Ma certo. Io sono qui per obbedire ai tuoi ordini. Allora vorrei vedere da vicino quell'albero di Natale pieno di stelle. Soltanto questo. Non l'ho mai veduto da vicino vicino. Vieni. Vieni pure allora. Ecco. È un albero per te, sai? Oh, che bellezza! Quante stelle! E come brillano! Oh, che peccato! Ne è caduta una, la più luminosa. È solo una. E qui ce ne sono tante, e brillano come quella, e sono fatte tutte per la tua gioia. Quando cade una stella,
Qualcuno muore, diceva la nonna. E accese un altro fiammifero la piccina, e nella fiamma vide la nonnina, la sua cara nonnina, che era in cielo con i bianchi capelli e su di essi un velo. Nonna, nonna, sei qui, non te ne andare più. Guarda, guarda, accendo tutti i fiammiferi per te, ma non mi lasciare, non sparire. Portami via allora. Sì, nonna, abbracciami e portami sulle stelle con te. Sì, piccola, ti abbraccerò e non soffrirai più. Verso le stelle andremo, in un mondo infinitamente lontano e vicino. Vieni, vieni. E la vecchina le tese la mano e dolcemente la trascinò lontano. Lontano, sì, su, su, nel cielo, tra le stelle. Ed il velo di tristezza cadde dalle pupille della bambina, mentre faville di gioia sprigionavano le stelle. Al mattino, quelle stesse persone della sera trovarono la piccola, che era fredda ed ormai senza vita. Ma nel suo sguardo c'era una rapita estasi di gran felicità, quella che qua, nel mondo, inutilmente ella aveva cercato serenamente.